Musica Volevo approfittare di questo evento per fare gli auguri Tanti auguri di Buon Natale e non mangiate troppo Musica Tanti auguri e uno splendido anno nuovo Gli auguri più sentiti sono quelli che vanno sicuramente a mio figlio, a mia famiglia Tanti auguri di Buon Natale e felice anno nuovo a tutti gli amici dell'equitazione Auguri di Buon Natale E in bocca al lupo per la nuova stagione agonistica A tutti i clienti del negozio, in particolare a Paolo che viene lì, compra sempre tante cose Poi c'è la sorella di Paolo che è anche molto carina Buon Natale da Campus Masterclass Buon Natale a tutti Buon Natale da Mesha Bli Tanti auguri da Campus Masterclass Buon Natale, Buon anno a tutti Volevo fargli gli auguri a lei, ad Adele che è la figlia, al marito Mario, a suo cugino Maurizio Maurizio, Maurizio Buon Natale Feliz Navidad para todos Tanti auguri di Buon Natale Buon Natale Buon Natale Eh, Maurizio non l'ho stato dimenticato, Maurizio è l'idraulico che è venuto l'altra volta Buon Natale E felice anno nuovo Buon Natale Auguri di Buon Natale Auguri di Buon Natale Felice anno nuovo Auguri a noi e i nostri cavalli da Campus Masterclass La radio, la radio Sì Ti sei ricordato di fare gli auguri a Mafalda? No, Mafalda me l'ero dimenticata Volevo fare tanti auguri a Mafalda Merry Christmas Vabbè dai, alla fine abbiamo fatto gli auguri a tutti Sì Abbiamo un organismo Io ho fatto gli auguri Come gli sponsor? Porco Gli sponsor Gli sponsor Gli sponsor, gli auguri e gli sponsor Allora iniziamo Facciamo gli auguri a Marco Romitelli A Lelia A Massimo Scassini A Vanessa A Roberto Ma a Marco li hai fatti gli auguri? A Marco Romitelli Sì Ah ok Abbiamo fatto gli auguri E comunque ragazzi Grazie veramente a tutti Per aver partecipato Ah ma gli auguri a Emanuele No Tanti auguri a Emanuele Buon Natale Deve essere una cosa un po' carina No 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 Grazie a tutti